Io ho sette anni qui dentro, io vivo sempre con il centro, con il gesso. No, non mi sono mai bella, non mi sono mai bella. Non mi sono mai bella, non mi sono mai bella. Non mi sono mai bella, non mi sono mai bella. L'acqua è sempre sopra le persone, basta senza parole. Picchiano con i capelli, buttano in strada, guarda. Era picchia. N 섭sport, S сравni con i capelli ready. Misericità came in, fr Haitian ormai and charm. Non mi sono felicità, non mi sono bella. Come anche Black Fett? Poi ti faccio vedere, hanno dato un numero per prendere roba marcoledì, invece non hanno fatto entrare. Non facevano entrare niente? No, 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 no. Ecco sto qui da ieri, non hanno fatto entrare, almeno per vestiti, per cambiare. Io sto con ciclo, ecco sto dormo qui, pensate, una donna con cicli dorme qui. Ora la polizia guarda questa parte di polizia e questo e ce l'ho qua tutti così e sta male già stamattina ce l'ho già curato però qua caduta la polizia è buttata. Noi arriviamo dormentati tranquillamente, quindi si è arrivato con la macchina di non lo so come si chiama quella porta l'acqua. Quando dorme loro mettono l'acqua sempre sopra le persone, senza parole, piccando con i capelli e buttano in strada.